Ma frate, a minchia ancora che non ti ho toretta, avevo quello al culo Vieni qua sopra che c'è la portata di vento Sì, vai, vai Ma vaffanculo, Dio buono Eh, vabbè, vabbè, sì, sì, anche a me va a 40 fps C'era Kronox che mi ha amato, mi sa che sono in live Hai detto, stavo ammazzando un maiale e dei figli della merda, mi hanno ammazzato, bella Oh mio Dio, quando vuoi vediamo di farci una partita Però sono, con Pixel World Italia in live, ci stiamo divertendo Sì, fa 40-50 fps, ma è ancora in alfa, quindi è normale che sia così, bello Comunque, come ti sembra come gioco? Vedi che devi andarci molto tattico a nasconderti sui gespugli, se senti sparare Puoi arrivare pure molto vicino a ammazzarli, eh, puoi fare il passaggio Soprattutto, soprattutto, yetbox, sembrano, boh, sembra fatti bene al momento Vabbè, e comunque, il cry engine, eh, cioè, c'è crisis, come gioco, cioè, c'è un cittadino, mi spara tutto su questo gioco Allora, dov'è che bisogna andare? Allora, là Ok, preso il primo inizio, frate Vediamo la mappa, si è chiusa a buona parte della mappa, dobbiamo andare lì lontano Ok, andiamo Attenzione, perché ho sentito qualcosa che non c'essero persone di fianco, eh Però non, perché stiamo andando qua sopra? Perché c'è qua dentro, no Sì, sì, sì Qua dentro Bene Chi è che spara? Io, perché c'è tirato due mostri e siamo chiusi Ok, li ammazzati Uno con lo sparo, un altro con i pugni nelle mani Ok, usciamo dall'altra parte che magari è più Vediamo, vediamo, usciamo a munizioni Poi c'è gli uccelli, passa a destra Ma pensavo che a te piacessero gli uccelli Ne parli sempre No, li evito Lieviti in pubblico Sparano a destra Io andrei a prendere, se vogliamo vincere, andrei a prendere Ma non è questione di vincere Perché se si ammazzano quelli, come vedi, la reliquia gli si piglia come una minchia Anzi, se fai il ragno, hai più probabilità che muori, eh Perché il ragno Ti sembravano vicini quelli No, assolutamente no Ma se sparano ancora, se sopra si ha allegria Ok, sono qua Allora, sono a nord-ovest Capito? Vieni qua, vieni qua Ho visto volare i corvi Vieni qua, vieni qua, velocemente Abbassati Abbassati qua Scendi qua sotto Stavo arrivando L'ho hittato uno È a terra Lo vedo No, è vivo No, c'è l'altro L'ho hittato Ucciso Ok Double kill Altri spari davanti a noi Ok Vieni, vieni Non stiamo mai nella... Perché ti dico, io faccio malissimo da ravvicinato Se no sei solo Io infatti ti copro alla distanza Sì, va benissimo Basta che non mi copri il cadavere alla distanza Occhio che c'è la stronza Sì, andiamo da... No, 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 no Evitiamo, evitiamo Vediamo se tanto serve Vediamo dove è che sono Hanno sentito gli spari Tanto, vieni qua Vieni intorno e indietro Vediamo da qua Se li stanno combattendo Sono dentro Può essere che sono dentro da sotto Vediamo da qua Vediamo da qua Li vedo in alto In alto non gli spari Li vedo nel palconcino qui Ok, ok, ok Qua, eh Penso che... Ok, vieni qua che ce la porto Eh minchia, lo vedo Vieni qua sopra che ce la porto Sì, vai, vai Allora, dove erano? È qui Uno l'ho vittato Preso L'amico mi ha colpito Sono down Dov'è l'amico? Stai in tato la mico Sto per morire? Non stai per morire, sei a terra No, ma sto prendendo fuoco Sì, non c'entra niente Non c'entra niente? Secondo me sto per morire No No? C'è il ragno qua Tre Due Trate, ma è iniziato il ragno male Sono morto Com'è che... Ma ti devo... Io si posso risollevare Sono morto Ma che c'entra? Quando fa così gli staccare la testa morta Trate, c'ho il ragno addosso Sono... Ero ferito Avvelenato è un nemico che gira Capisci qual è il problema? Ma ho detto che sono morto, credimi Ma quella persona l'hai vista poi È qui da me Dove sono morto io Se non sei tu Dov'è? Fida a te Sei fuori tu ancora? Sei morto fuori tu? Sì Davanti la porta Lì Era qui da me proprio Dove vedi il mio cadavere Io non vedo più un cazzo Vol, vedo un braccio Gli hanno ammazzato uno Ok, vado a FK un minuto Nel frattempo tu Tre colpi si ha preso questo merda Ok, l'ho ammazzato Siamo sti stronzi Non ne ho la bank A minima idea Quindi? Adesso cercando di ammazzare sto ragno Mi ci faccio Trovarsi Quello c'è Ancora qua sei? Frate, ho ammazzato quell'altro tizio Ma va a FK un po' Ma va a FK un po' Dio buono Ma quanto cazzo È veloce Che cazzo sei? Ma che cazzo ancora vivo è? Ok, ma dove la togli Sto po' il cazzo Di poco di vita che ho Ma che cazzo sei? Ok Ok No Start vanishing ragazzi Mentre fa lo start vanishing Mentre fa lo start vanishing Non mi ha dato retta Che è successo? Quando ho detto che stavo muorendo Che non era possibile Ma frate Amminti ancora che non ti ho dato retta Avevo quello al culo Che non ti ho dato Dai Due Uno Sì You live to die a Natardé Ragazzi Vediamo quanti punti siamo riusciti a fare Vorremmo aver fatto Minchia bingo proprio Vediamo quanti punti fa Dal livello set Quando salgo Otto Nove Dieci Undici Dodici Minchia Tredici Cazzo Quattordici Wow New Unlock Determination And Duster Ok Discover Spider Clue Discover Discover Tre Clue Extraire le Spider Bounty O preso la Bounty Quindi la ricompensa dello Spider Discover Spider Lair Discover Grounds Killed Quattro Cinque Hunter Killed Ho ucciso cinque giocatori ragazzi Cinque Cazzo Ne ho uccisi cinque B Role Clue Quattro ών detail DAY Toh appe homework looking place ター perk abi e mot her